San Lorenzo o 10 agosto, io lo so perché tanto di stelle per l'aria tranquilla arde e cade nel concomo, nel cielo sfavilla. Ritornava una ronde nel tetto lucisano, cadde trasmini e laveva nel vecchio insetto la ciena dei suoi rendenini. Ora è là come in croce che tende quel verme a quel cielo lontano e il sonido e nell'ombra che attende è piccola sempre più piano. Anche un uomo tornava al sonido, lucisano, disse perdono, restò negli aperti occhi un grido, portava due bamboli in dono. Ora là nella casa romita lo aspetto ed aspetti divano e gli imbobbi, la tonita dita, le bamboli al cielo lontano. E tu dall'alto dei cieli, infinito, immortale, perché non inondi tuo statimo opaco del male?